Il suolo conta. È nel suolo che cresce ogni cosa. Il suolo assicura la vita nel nostro pianeta, anche la nostra. Ma siamo talmente abituati ad averlo sotto i nostri piedi da non far caso alla sua importanza. A volte ce ne dimentichiamo e continuiamo a consumarlo, occupandolo per far spazio a colate di cemento e asfalto. Se il suolo non ci fosse, non avremmo terreni coltivabili, quindi cibo sulle nostre tavole. Dal suolo dipende la qualità dell'aria che respiriamo e dell'acqua che beviamo. Alberi, piante e foreste non esisterebbero se non ci fosse suolo su cui mettere i radici. Ma non è tutto. Senza suolo le città si allagano ed estate diventano delle vere e proprie isole di calore. Il suolo non è solo un paesaggio o la strada che percorriamo ogni giorno. Il suolo è ciò che rende possibile la vita. Il suolo è essenziale e l'essenziale, come si sa, è invisibile agli occhi. Il suolo conta. Il suolo è essenziale e l'essenziale, come si sa, è invisibile agli occhi. Il suolo è essenziale e l'essenziale, come si sa, è invisibile agli occhi. Il suolo è essenziale e l'essenziale, come si sa, è invisibile agli occhi.